quante ce n'è là. A parte oggi cambiare l'inquadratura, visto il periodo, praticamente vediamo cosa andiamo a fare. Andiamo a fare dalla A alla Z la raccolta delle olive. Praticamente in famiglia abbiamo un oliveto che si trova sopra questa collina, dove sono 250 piante circa, e tutti gli anni andiamo a fare l'olio. Voglio in qualche maniera trasmettere questa passione e trasmettervi anche le istruzioni d'uso, perché non è semplice, diciamo così, chi è alle prime armi o chi magari sta pensando di prendere un pezzetto di terreno e fare l'olivo. Tutto quanto è semplice, ma tutto quanto, diciamo, è difficile se non hai le nozioni. Quando ho cominciato io è stato molto difficile, sono andato a prendere delle nozioni dai vicini, da quello dell'agraria, tutto a pezzi a bocconi, alla fine sono riuscito, ma insomma non è stato semplice. Invece con questo video qui giù spero di istruirvi in merito, dalla raccolta alla selezione delle olive, all'abbacchiatore, agli strumenti che occorrono, alla fine il frantoio, i due tipi di frantoio, quello a caldo e quello a freddo, e alla fine il rendimento. Ok, andiamo a cominciare. C'è la gatta Anna. Ok, cercherò di dirvi, di riassumervi quello che occorre e i vari passaggi per fare il vostro raccolto. Ok, prima di tutto ci occorreranno un abbacchiatore, che è questo strumento che poi vedrete nel video. È questo strumento dove serve praticamente a scuotere le olive. È un manico in carbonio, perché almeno è più leggero, attaccato a una batteria. Perché attaccata alla batteria? Perché nel campo, nelle colline, negli uliveti la corrente, insomma, è difficile che arrivi. Allora si carica la batteria e ci si porta dietro la batteria con i cavetti e si usa così. Ovviamente la notte si mette a caricare, il giorno si usa, o magari si mettono due batterie, una a caricare e uno si usa e si fa girare. Poi cosa serviranno? Serviranno delle baciasche bucate, così le impurità scenderanno. Poi servirà le reti o dei teli, uguale, chi usa le reti, chi usa dei teli. Noi usiamo un po' tutte e due, quelle che abbiamo, usiamo sia le reti e il telo. Mi sono ripetuto. Okay. Poi servirà, quando andate al frantoio, una damigiana, in questo caso di plastica, perché è leggera, giusto per portarla a casa. Una volta portata a casa va messo in un contenitore d'acciaio. Perché l'acciaio? Prima di tutto perché sono abbastanza grandi quelli d'acciaio, perché se portate al frantoio non è che ne fate 2-3 litri, ne farete tanti, li troverete dei fusti d'acciaio 25-50 litri, 70 litri, ne mettete un paio. Prima di tutto perché l'acciaio non lascia impurità. Poi perché l'acciaio praticamente non gli fa entrare la luce, perché voi non lo potete mettere nelle bottiglie, nel senso, le bottiglie col riflesso della luce l'olio si sciuperà, almeno che voi non prendete le bottiglie e le mettete in una cantina, ok, al buio. Poi attenzione poi a dove va riposto l'olio, perché se lo mettete in un punto troppo freddo, se viene il freddo e lo ghiaccia, perderà tutte le proprietà organolettiche che ha l'olio, nel senso l'olio perderà un po' di sapore. Si va messo in un posto, diciamo così, con una temperatura controllata, come una famosa cantina dove ci mettete i salumi, per intenderci, e magari se ci sono delle finestre chiudete queste finestre e non fate filtrare la luce. Comunque sia, cercate poi, per mantenere l'olio, c'è da fare diverse cose. Una cosa è l'olio si spoglierà dopo 15-20 giorni, verrà giù, ok? Una, diciamo, questa morca, chiamata morca, chi la chiama mamma, chi la chiama deposito, viene giù e cosa si fa? Va tolta, nel senso bisogna mettere un altro contenitore accanto, riversarlo e lasciare sotto questa, diciamo, impurità. NB, questa impurità è buona se voi ne fate un uso a casa, diciamo così, casalingo, è buono, non ci sono problemi se voi la usate l'olio nell'arco di 7-8 mesi. Il problema è la longevità. Se voi lasciate questa morca sotto,
il vostro olio non sarà più longevo, dopo 7-8 mesi inizierà, diciamo, a diventare rancido, e allora dovete farlo 2 volte, una dopo 15-20 giorni e una primavera. Se voi fate queste 2 spogliature della morca, il vostro olio arriverà anche 18 mesi, 20, addirittura ora hanno anche aumentato, prima il limite era 18, ora sono anche arrivati a 4 anni. Attenzione, NB2, è importante anche che olive mettete dentro, le olive che abbiamo noi a casa sono olive biologiche, tutte quante pulite, quelle marce vengono tutte completamente levate, non ci sono, tra l'altro, vengono insomma spogliate, non c'è contaminatura di roba, diciamo che è brutta. È un olio che, se trattato in questa maniera, va avanti. Un'altra cosa per conservarlo: voi se avete una lattina di 20 litri e mettete 10 litri d'olio sotto, quel rimanente, quell'ossigeno vi sciupera l'olio. Allora fate tante magari lattine, anche delle lattine, quelle che vendono, o con questo contenitore ci sono degli accessori da mettere nei contenitori, che sono dei tappi che vanno sotto, coprono l'olio in maniera che non sentono l'ossigeno, o in varie bottiglie però coperte dall'olio, perché l'ossigeno lì vi sciuperà il tutto. Questo è il territorio con gli olivi. Ieri abbiamo fatto, Vedete il telo steso che accoglierà le olive. vai! Ora vanno un po' pulite, perché sennò il frantoio prima di tutto fa peso specifico in più, e ogni chilo in più ce lo fa pagare, e poi il frantoio questi qui non li vuole. Il tabacchiatore è collegato alla batteria, perché sulla collina, nei campi, non ci arriva il cavo elettrico, tutto in carbonio, e dei dentini fanno così e scuotono. È allungabile ed è scorciabile. I teli sotto, e poi si Non sei secca, aspetta. Io scendo. Sono volate. ok, il telo sotto la pianta, così quando cascano qua. Ognuno di questi sono 20 kg, quindi abbiamo già fatti 2 e ce ne sono altri 2. E volete? Qui in Toscana, da noi, precisamente nella zona della Versilia, se porti le olive al frantoio e non sono minimo 200 kg, il frantoio non te le lavora, perché per iniziare l'iter del lavoro, per caricare tutto quanto, insomma, ci vogliono 200 kg di olive. Se sono meno, potete raggiungere un accordo col frantoio, gliele date e lui vi dà magari dei litri di olio che ha lì a disposizione, che ha già fatto da qualcun altro, che qualcun altro anche non è arrivato al peso, allora ha fatto magari 50 kg da uno, 100 da un altro, li mette insieme, li lavora e vi dà in cambio, insomma, un pochino di olio. Solitamente se un anno è buono, su 100 kg viene fuori una decina di litri di olio. Ok? Torino! Olivi, a parte questo qui secolare, questo olivo, ora ve lo faccio vedere, questi praticamente 2 olivi hanno 2000 anni. Ok, a parte questi qui che sono curati dal parco,
e noi non li possiamo neanche né potare, vengono loro, ci pensano loro. Comunque sia, guardate che olivo che è. Pensate che era 30 metri più alto, 20 o 30 metri più alto, e una ventina di anni fa è stato ovviamente tagliato per la paura che cadesse. Questi olivi sono misti, sono tanti tipi, non c'è un solo tipo. Questo dà la bontà all'olio, la diversità. Vedete? Questi qui sono già stati. No, questo qui no, questo qui non è ancora stato raccolto. Ok. Comunque, guardate che bellezza. Vi faccio vedere questo qui, quanti ce n'ha. Oh, questo sarà. Vi spiego la differenza fra olio spremitura a freddo e spremitura a caldo. Stessa la parola spremitura a freddo praticamente è questa macchina, no? Questo mulino, diciamo, questa pietra che gira sulle olive. Poi dopo nelle olive vanno messi dei filtri dove la salsa rimane sopra. Comunque tutto quanto operazione a freddo. Quella a caldo invece cos'è la differenza? Prendiamo le nostre olive, le mettiamo, ora ve la faccio breve, questa centrifuga gli viene messa dentro dell'acqua a 27 gradi, quest'acqua cosa fa in questa centrifuga? Inizia a lavorare per un discorso, diciamo così, chimico. L'olio ha un peso specifico diverso dall'acqua, l'olio viene buttato fuori, esce, e l'acqua con la salsa, diciamo, lo scarto delle olive, dei noccioli e tutto quanto discorrendo rimane lì e l'olio viene messo sopra. E anche qui diciamo così, frantoio a frantoio cambia, perché alcuni frantoi, diciamo, il meccanismo è un po' più veloce, interiano un pochino in purità, alcuni meno. Questo però sta un pochino a voi fare una scelta, fare una prova. Vi consiglio le prime volte magari provate un frantoio, provate un altro, oppure fate, insomma, vi informate un pochino prima. E qua è anche importante per la longevità, perché meno impurità ci saranno dentro e più l'olio sarà longevo. Si può consumare subito l'olio? Sì, assolutamente. L'olio appena, diciamo, quando esce, che vedete dopo, no? Dal cilindretto esce, è una cosa buonissima, e più è piccante, più è amaro e più sarà buono questo olio, capito? Più sarà importante come olio. Assolutamente, come dicevo prima, è una questione di longevità, ma se voi lo usate i primi, usatelo così, non passatelo neanche, al limite una bottiglia, se avete 2 o 3 bottiglie a casa, lo rovesciate, state attenti al sotto, sciacquate il sotto e poi lo cambiate bottiglia, ma insomma lo potete anche usare così completamente ed è buonissimo, anzi, avenne. Sì, a partire. Olio voilà. Voilà. No, ci casca dentro. Vi volevo avvisare che farò fra una ventina di giorni un video praticamente su come, ve l'ho già parlato in questo video, su come, diciamo così, levare la morca sotto i bidoni, sotto le bottiglie,
non lo so dove lo tenete, comunque come eliminare la morca. Fra 20 giorni non lo posso fare in questo video perché dovranno passare una ventina di giorni, ovviamente. E non solo farò vedere questo passaggio, vi farò anche vedere varie altre cose per conservare al meglio il vostro olio, che sia più longevo possibile. Nel frattempo vi faccio qualche opera d'arte. Nel frattempo, una è questa qui, no scherzo. Aspettatevi qui, bibin, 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 da queste parti, non so da dove di preciso, che metterò il link al video, quello successivo, così che ricollegatevi fra qualche giorno, fra una ventina di giorni, per vedere questo video, ok? Eccoci qua. Vedete il colore? Guardate qui. Allora, andiamo a fare l'assaggio come si fa in Toscana. Voilà. Pezzettino di pane arrostolito. Lo fermo qui. Aglio. Questa è la fettunta. Perfetto. Poi guardate qui, guardate il colore, è spremuto da circa un'ora. Questa è la famosa fettunta, piatto tipico toscano. Ecco, pizzico di pepe. Oh. Vieni, vieni. Oh. Che spettacolo. Vi voglio dire, 3 regole obbligatorie per far finire bene l'olio. Prima di tutto di non lasciarlo troppo giù, nel senso, quando cogliete le olive, massimo 48 ore deve essere portata al frantoio, se no viene marmellata. Un'altra regola qual è? Le olive che trovate in terra lasciate restare, vuol dire che hanno qualche problema, sono bacate o sono marce, hanno qualche problema. E poi nulla, vi dico cosa è venuto fuori da noi come olio. Su 220 kg praticamente sono venuti fuori 30 litri di olio, sarebbe a dire su per giù sui 13 litri a quintale, ok? Quest'olio praticamente rimarrà così, con questo colore. Dovessi sentire, vi trasmetto non la bontà, è pizzicante tantissimo e saporitissimo. I primi 20 giorni è una cosa straordinaria, non è che dopo non è più buono, poi piano piano, specialmente come vi dicevo dopo la prima spogliatura, perde un pochino, diciamo così, il sapore. In questi giorni è una goduria. Infatti cosa si fa? Quando si fanno le olive solitamente si fa una festa, si festeggia per il raccolto andato a buon fine e poi per gustarsi l'olio. Qui c'è delle ricette, vi metterò qui, ho fatto delle ricette di salumi, ok, che vi metterò qui. Questo qui è un salume fatto col capocollo, questo è un capocollo stagionato con la carta gialla e questo qui invece è una golonza, la gola con dentro la lonza. E come vi ho detto ci sarà un altro video con la spogliatura dell'olio e mi raccomando, segnatevi il mio canale se vi è piaciuto questo video. Io e scusatemi, e la mia assistente Coco vi salutiamo, a presto, ciao ciao ciao.
È finta.